bisogna sempre essere ubriachi tutto qui è l'unico problema per non sentire l'orribile fardello del tempo che vi spezza la schiena e vi piega a terra dovete ubriacarvi senza tregua ma di che cosa di vino di poesia o di virtù come vi pare ma ubriacatevi e se talvolta sui gradini di un palazzo sull'erba verde di un fosso nella tetra solitudine della vostra stanza vi risvegliate perché l'ebrezza è diminuita o scomparsa chiedete al vento alle stelle gli uccelli l'orologio a tutto ciò che fugge a tutto ciò che geme a tutto ciò che scorre a tutto ciò che canta a tutto ciò che parla chiedete che ora è e il vento le onde le stelle gli uccelli l'orologio vi risponderanno è ora di ubriacarsi per non essere schiavi martirizzati dal tempo ubriacatevi ubriacatevi sempre divino di poesia o di virtù come vi pare